Siamo a Cuba, con amici cubani, abbiamo fatto un amicizio loro sono tutti pescatori, Fishing Cuba Tossa il pesce con il grasso, guardate che bestia che ha preso e ci ha pulito per mangiarselo stasera se lo manchiamo? piatta limpia per mangiarsi qua è come se stiamo in famiglia che la mamma ha fatto niente vedi come pescano qua col filo eccolo, filo lanciano e via grande